Torniamo a parlare di Enrico. Sì, siamo scritti prima, centro di Gianluco e Mostar alla manetta di Vincenzo Bellino. L'assistente Thomas Miani, detto l'uomo turbina, le turbine le tocca solo noi e nessun altro. Eccolo là che se ne scappa. Thomas, di solito venivi da queste parti, dov'è che vai? Ehi, Thomas! La cosa che non ho detto prima è che la catena viene allungata per il camion perché il tiro è a 120 cm, quindi occhio a contare le viti della coppa. Bandiera rossa nel frattempo, quasi pronti per la partenza, 100 metri per arrivare al successo, bandiera verde, andiamo! È nostra! Fase di carico delle scintille uscire da sotto dalla parte posteriore, credo, adesso i ragazzi controlleranno. Succede anche a noi qualche piccolo inconveniente.